Arriva ora il fischio d'inizio della partita Pomigliano-Ischia. In mezzo a cercare ancora una volta Simonetti, Simonetti entra in aria, Simonetti tiro! Simonetti, Simonetti libera il destro. 21 giallo-blu riesce a dribblare l'avversario, entra in aria e il gol di Simonetti! Ischia in vantaggio al quattordicesimo minuto. Avanza il numero tre, cross di sinistro. Cross in mezzo. E poi il gol, pareggio del numero otto Liberti che anticipa tutti. Calcio d'angolo. Batto in questo momento, in mezzo, e gol! Questa volta è a segnare Nischia. Calcio d'angolo. Tutti in aria giallo-blu, battuto il calcio d'angolo. Più silenziosi i tanti tifosi del Pomigliano, giunti qui al gobato. Attenzione, volta buona. Attenzione Simonetti, Simonetti entra in aria. Simonetti, murato il suo destro. Poi altra occasione. Batte il calcio pulizio del Pomigliano in questo momento. Mischia in aria e inizia in questo momento il secondo tempo di Pomigliano-Ischia. Palla in mezzo. Avanza Chironi. Chironi per Abraham. Carica il destro. Tiro! Simonetti cerca il cross in mezzo. Aggancia Padini. Non riesce però a girarsi. E poi il numero 22 De Simone. Per il numero sette. Libero Ragosta. Tiro di Ragosta. Si riprende con un calcio d'angolo battuto in questo momento. Ancora il numero 10. Riesce a mettere la palla in mezzo. E poi c'è il pareggio del Pomigliano con il numero 6 Granata. Cross ancora. Lischia ora sbanda. Ragosta ci mette la mano. Mazzella arriva al numero sette. Ma tutte si imbola. Se abbiamo visto da lontano sta per entrare Scalzone. Calcio d'angolo battuto. Fischio dell'arbitro. Calcio d'angolo. Cross in mezzo. Ed è gol. avviene in questo momento Ragosta. La scodella in mezzo. Buono il cross. Palla in campo. Scalzone. Spalle alla porta. Ma tutto è bomba da lontano. Ora il numero 14. Isolano. Cerca Simonetti. Simonetti. Gol. 4-2. Calcio d'angolo degli Isolani. e ci mette ancora il piedone Scalzone per il 5-2. Scalzone. La butta dentro per Cibelli. Finisce il match triplice fischio da parte dell'arbitro. L'Ischia vince 5-2 sul campo del Pomigliano. Trazie a tutti. Grazie a tutti. ET